Ciao, in questo video andiamo a vedere i 5 groove in stile Queen contenuti nel mio metodo per bassisti in formato ebook interattivo Timing per bassisti 2 band. Come puoi vedere, li abbiamo trascritti qui con la tab sotto e di lato puoi far partire singolarmente ogni singolo groove per poterlo imparare dove è registrato soltanto basso e batteria per sentire bene. Ma andiamo a vedere cosa suonare. Allora, partiamo innanzitutto dicendo che questi groove io li ho suonati con un plettro perché per rifarmi un pochettino allo stile di questo brano che sarebbe I Want It All dei Queen, possiede quegli accordi. Lo potrai però tranquillamente anche suonare con le dita se preferisci, non c'è problema. Partiamo con un Si, Si, La, Si, prima battuta. Quindi Si, tasto 2 della corda di La con il La a vuoto. Seconda battuta, Sol fa diesis Sol, sempre con lo stesso ritmo. Terza battuta, La, Sol, La, quindi vado a prendere il La al tasto 5, appoggio il tasto 3 del Sol per ritornare lì. Questo avrei anche potuto suonarlo con la corda a vuoto. La, Sol, La, con il La a vuoto, è abbastanza indifferente. E poi l'ultimo, Si, Si, La. Questo è un po' il groove che fa da base e poi ci saranno le altre variazioni, tipo il secondo va a mettere tra un accordo e l'altro un accompagnamento in ottavi. Si, Sol, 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 La, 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 Si, La. E poi mette una strisciata sul Mi, quindi l'ultima nota è un Mi al tasto 12, in cui si striscia la nota giù per poi ri ripartire. Nel groove numero 3, quindi la seconda variazione del primo groove, abbiamo oltre agli ottavi anche due sedicesimi per cambiare accordo. Si, La, Si. Quindi per andare da Si a Sol ho utilizzato alla fine due sedicesimi, Si, La, Si, Sol, Fa diesis, Sol, La, quindi per andare a La sempre due sedicesimi di Sol. Su questo La per ritornare a Si vado a mettere tre ottavi, Re, tasto 5 corda di La, do diesis e poi cado in Si. Si, La, La, attenzione qua a prendere anche il La in sedicesimo. Si, La, La. E poi la strisciata come abbiamo fatto nell'esempio 2. L'esempio 4 è più semplice, segue un pochettino comunque uno stacco che c'è nella canzone sulla seconda strofa, dove abbiamo ottavi, Si, 1, Si, molto stoppati. Sol, La, La, Si, 1, un La, La. Attenzione qua al levare di sedicesimo, quindi la lettura ritmica sull'ultima battuta. Si, 1, un La, La. Okay? Quindi il penultimo La viene preso in levare di sedicesimo. Ultimo groove. Abbiamo sempre i sedicesimi per cambiare gli accordi, ma spostandosi, cioè si muovono. Si, La, Si, La, Sol. Quindi per andare a Sol, anziché fare Sol, Fa diesis, Sol. Per andare in La, Fa diesis, Sol. Per andare in Si utilizzo anche qua dei sedicesimi, però le stesse note di prima, cioè il Re, Do diesis, Re, Do, Si, La, La. E poi il finale di giro è uguale. Queste erano le 5 variazioni in stile Queen.